Buongiorno e buona domenica da Sicilia 24, le principali notizie. Proiettile in busta e minacce di morte al sindaco di Carlentini, il primo cittadino rilancia non mi dimetto, rispondo ai cittadini. La strage in Germania, una fuga di gas, avrebbe provocato il crollo della casa, seppellendo un'intera famiglia di origine siciliana, padre, madre e il figlio di 6 anni. Comiso in festa per la liberazione di uno dei prigionieri nelle carceri venezuelane, Biagio Pilieri, a Palermo mobilitazione per la pace. Catania, furto con spaccata ennesima, con un escavatore i malviventi hanno sradicato la cassaforte di un supermercato, fallito invece l'assalto a una tabaccheria. Da 40 anni a Siculiana, nell'Agrigentino, c'è un incompiuto, un ecomosso di cemento, un ponte mai finito. Abbatterlo costerebbe troppo, il sindaco lancia l'iniziativa Orizzonte Libero. Gli 80 anni di libertà di Leo Gullotta, la straordinaria carriera dell'attore, cominciata per caso nella sua Catania. Calcio, il Palermo oggi pomeriggio alle 15 torna in campo dopo la mini sosta invernale, rosanero in trasferta a Mantova, Inzaghi, mi aspetto una prova importante. Serie C, turno casalingo per il Catania che alle 14.30 riceve la Cavese. Mister Toscano chiede concentrazione e cattiveria. Appuntamento con diretta stadio su Telecolor a partire dalle 14. Trapani battuto 2-1 dal Latina. Bentrovati e ancora buona domenica. Un vigliacco. Il sindaco di Carlentini, Giuseppe Stefio, definisce così chi gli ha mandato una lettera minatoria con all'interno un proiettile. Nessuna paura, dice, vado avanti. Sentiamo Francesco Aloi. Il sindaco di Carlentini è sereno, anche se non ha idea di chi possa avercela con lui. Eccolo il contenuto della busta che ha ricevuto nel suo ufficio. Un proiettile e la lettera con una specifica richiesta. Le dimissioni. Sicuramente non è questo il modo per chiedere dimissioni, questi sono modi mafiosi che io rigetto in modo forte e deciso. Le dimissioni a me le può chiedere solo la mia città e la mia comunità. L'autore del messaggio scrive a mano, a stampatello, su questo foglio strappato da un quaderno. Minaccia il sindaco ma non risparmia nemmeno la famiglia. Se lei avesse davanti il mittente, cosa gli direbbe? Che è un vigliacco. Soprattutto nel momento in cui si rivolge alla mia famiglia, perché io sono un personaggio esposto, posso avere fatto anche degli errori personali e avremmo potuto anche chiarire. Una chiara intimidazione che però non frena il primo cittadino al secondo mandato, nessun passo indietro. Testa alta, schiena dritta e si continua nell'attività di moralizzazione delle attività amministrative e politiche di questa città. Questo è un processo che è ormai irreversibile. Sul caso stanno indagando i carabinieri coordinati dalla procura, un fatto grave che ha scosso la cittadina del Siracusano. Solidarietà bipartisan arriva dal mondo della politica. E parliamo di sanità. Nei pronto soccorsi della Sicilia resta alta la pressione per i tanti casi di influenza. A Caltanissetta in particolare i reparti sono in affanno, mentre a Palermo è stata istituita un'unità di crisi. Il servizio è di Rita Cinardi. Continua l'emergenza negli ospedali siciliani, ormai sotto pressione a causa del picco influenzale che è coinciso con le festività, e se qualcuno pensa che il peggio sia passato, secondo gli esperti non è così. Nei prossimi giorni, con la riapertura delle scuole, il ritorno in classe di bimbi e ragazzi potrebbe favorire nuovi contagi, aggravando ulteriormente la situazione. Il problema non riguarda solo i grandi centri della Sicilia. A Caltanissetta il pronto soccorso è da giorni in affanno, così come il reparto di pneumologia. In questo momento noi abbiamo ricoverato in reparto 20 pazienti su una dotazione di 12 posti letto. Quelli in soprannumero ovviamente sono distribuiti negli altri reparti del presidio e l'accesso al pronto soccorso è stato di oltre il 200% rispetto a quello degli anni passati. In parte si è avuto un aumento anche percentualmente nei soggetti giovani che possono presentare anche altre problematiche oltre alla polmonite e all'insufficienza respiratoria, quali per esempio in alcuni casi episodi di embolia polmonare. Una situazione critica dunque legata in gran parte alla scarsa adesione alla campagna vaccinale antinfluenzale. La vaccinazione nelle nostre zone è purtroppo poco recepita. Intanto a Palermo il direttore generale dell'ASP, Alberto Firenze, ha istituito un'unità di crisi dedicata alla gestione dell'emergenza influenzale con l'obiettivo di rafforzare il coordinamento delle attività sanitarie e garantire una risposta più rapida ed efficace su tutto il territorio provinciale.
Potrebbe essere stata una fuga di gas all'origine del crollo di una casa in Germania, dove a perdere la vita sono state 3 persone originarie di Castellammare del Golfo. Si tratta di un padre, una madre e del figlio di 6 anni. Sentiamo Laura Spanò. Forze di polizia lavora ad Albstadt in Germania per capire cosa abbia potuto provocare la deflagrazione dell'abitazione nella quale sono deceduti giovedì mattina alle 5 Francesco Liparotto, 33 anni, originario di Castellammare del Golfo, sua moglie Nancy Garranco, 30 anni, originaria di Niscemi, e il loro bambino Brian di 6 anni. Per lunedì si attende l'esito degli accertamenti che la scientifica ha effettuato in quel che rimane dell'abitazione dei Liparotto, completamente rasa al suolo. Al momento si propende per una fuga di gas. La violenta esplosione ha danneggiato anche i tetti delle case circostanti, 7 le abitazioni vicine evacuate. Il comandante dei pompieri, Thomas Duran, che ha guidato le operazioni di soccorso, ha detto che all'inizio c'era ancora la speranza di trovare qualcuno in vita. Sul posto per ore hanno lavorato più di 210 soccorritori. L'edificio è stato demolito a mano, dato che potevano esserci persone ancora in vita. Purtroppo, nonostante l'impegno dei soccorritori, non c'è stato più nulla da fare per la famiglia Liparotto. Una raccolta fondi promossa dagli abitanti di Albstadt a favore delle vittime ha permesso di raccogliere oltre 60.000 euro. Il denaro sarà utilizzato anche per finanziare il funerale della famiglia. E saranno sepolte in Germania le 3 vittime del crollo avvenuto appunto giovedì mattina. Hanno vissuto lì per anni e la moglie di Francesco Liparotto, Nancy Garranco, è proprio nata in Germania. Adesso andiamo a Comiso, dove si festeggia la liberazione di Biagio Pilieri, politico e giornalista detenuto nelle carceri di Caracas. A Palermo invece al contempo c'è stata una mobilitazione per chiedere pace e disarmo, una protesta contro l'aggressione al Venezuela e l'uso della guerra come strumento di risoluzione dei conflitti. Veronica Barbarino. A Comiso la comunità venezuelana festeggia. Con sollievo e sentimento di speranza accoglie la liberazione di Biagio Pilieri, politico e giornalista compaesano, detenuto per un anno nelle carceri di Caracas. Pilieri, che negli ultimi anni aveva denunciato censura e repressione dell'informazione in Venezuela ed è leader del partito Convergenza, era stato accusato di terrorismo e tradimento alla patria. La sua scarcerazione, avvenuta insieme a quella di altri prigionieri politici, è vista come un segnale positivo dalla comunità venezuelana di Comiso, che considera l'intervento americano una risposta a un grido di aiuto. Non c'è stata un'altra maniera di fermare a questa dittatura che non sia l'intervenzione militare che c'è stato il 3 gennaio. E quindi ora passiamo alla fase della transizione, che non penso che ci vorrà molto, per ovviamente riacquistare la tranquillità, la serenità, la stabilità che veramente tutti ci meritiamo. E mentre a Comiso si festeggia, a Palermo si chiede pace e disarmo. In Piazza Verdi in tantissimi protestano contro l'aggressione al Venezuela da parte del governo statunitense e manifestano solidarietà ai popoli oppressi. I partecipanti hanno condannato l'uso della guerra come strumento di risoluzione dei conflitti tra stati, definendola una palese violazione del diritto internazionale, e hanno criticato l'atteggiamento del governo Meloni, accusato di aver avallato un atto di pirateria internazionale. A Catania furto con spaccata ennesima. Con un escavatore i malviventi hanno sradicato la cassaforte del supermercato, 13.000 euro il bottino. È fallito invece l'assalto al distributore automatico di una tabaccheria. Tonino De Mano. Avevano l'escavatore sotto mano proprio di fronte al supermercato, un'occasione che i malviventi non si sono lasciati sfuggire. Audace furto all'Eurospin di piazza Vito Maria Nicolosi nel quartiere catanese di Nesima, dove il mezzo meccanico che vedete, impegnato nei lavori del comune per la riqualificazione della piazzetta, è stato utilizzato per spaccare la saracinesca e rubare la cassaforte. 13.000 euro il bottino e danni ingenti al supermercato. Sulla vicenda indaga la polizia, che ha acquisito le immagini dei sistemi di videosorveglianza, diverse le telecamere presenti sul posto, che potrebbero fornire elementi utili agli investigatori. Ed è andata decisamente male invece ai malviventi, che intorno alle 2 di notte avevano preso di mira il distributore automatico di una tabaccheria in via Citelli. Per mettere a segno il colpo, poi fallito, è stato utilizzato un ordigno esplosivo, la cui carica ha avuto un effetto devastante sulla macchinetta. 2 dei 3 malfattori, un 35enne ed un 42enne, sono stati arrestati dalla polizia. Risveglio movimentato per il titolare
parlare della rivendita di tabacchi. Di sicuro non è un risveglio da ricordare. Allertati dal servizio di vigilanza e abbiamo constatato il danno immenso che hanno fatto, però fortunatamente con l'intervento rapidissimo della polizia siamo riusciti a risolvere il problema. Una terza persona, fuggita a bordo di una Nissan Micra, della quale però non è stata rilevata la targa, è attualmente ricercata dalla polizia. Da quasi 40 anni a Siculiana, nell'Agrigentino, esiste un ponte iniziato, quindi è a metà, non è mai stato finito. Si tratta di un ecomostro di cemento che deturpa il paesaggio. Davide Sardo. A Siculiana da quasi 40 anni incombe un mezzo ponte mai completato, un ecomostro che deturpa il paesaggio. Originariamente avrebbe dovuto collegare il centro abitato alle località balneari, ma oggi è solo cemento abbandonato. Demolirlo costerebbe almeno 3 milioni di euro, una cifra insostenibile per le casse del comune. Così il sindaco Giuseppe Zambito lancia Orizzonte Libero, un progetto per combattere il degrado e restituire bellezza ai luoghi. L'iniziativa punta ad una legge regionale che istituisca un fondo straordinario per abbattere tutte le opere incompiute in Sicilia, coinvolgendo gli altri comuni e l'ARS. L'obiettivo è chiaro: liberare i territori dalla politica del cemento, riconsegnando spazi verdi e paesaggi finalmente fruibili ai cittadini. Il mezzo ponte di Siculiana potrebbe così diventare solo un ricordo del passato, mentre il futuro punta alla bellezza e alla valorizzazione del territorio. Adesso una breve pausa, poi parleremo dei test di medicina, ma anche degli 80 anni di Leo Gullotta, sentiremo una sua intervista. A tra poco. Parliamo di università. Il semestre filtro in facoltà di medicina diventa uno scoglio per tanti studenti. A Palermo e Catania i 3 esami sono stati superati da poco più della metà dei ragazzi. A Messina invece nemmeno un terzo dei giovani che si sono presentati l'ha superato. Entro il 28 febbraio c'è il test di recupero. Francesco Triolo. Anche in Sicilia è tempo di bilanci per la riforma sull'accesso alle facoltà di medicina appena entrata in vigore. Dopo il primo semestre, con la necessità di ottenere 3 sufficienze, il traguardo è stato raggiunto dal 50% degli studenti idonei a Palermo, il 45% a Catania e a Messina nemmeno un terzo, appena il 28%. Chi non ha superato questo primo scoglio dovrà superare i test di riparazione in 1 o 2 materie per potersi iscrivere al secondo semestre che scatterà il 1 marzo. Le materie da superare erano fisica, chimica e biologia, con 2 appelli a disposizione. I risultati hanno convinto il Ministero a pubblicare un decreto che possa far entrare in graduatoria con riserva anche chi ha riportato 1 o 2 insufficienze, ma con l'obbligo di recuperare attraverso un test da effettuare entro il 28 febbraio, una sorta di ripescaggio che potrebbe consentire agli atenei siciliani di riempire tutti i posti o quasi. I numeri: a Palermo 392 hanno superato tutti e 3 gli esami, 337 dovranno recuperare, a Catania 227 sono già passati, 272 andranno ai tempi supplementari. A Messina invece 142 studenti hanno superato i 3 esami, 586 dovranno sostenere il test di recupero, con la fisica diventata scoglio arduo, superata soltanto dal 17% degli studenti. Ma i posti a disposizione nell'Ateneo dello Stretto sono 517, quindi qualcuno rimarrà fuori. E adesso parliamo degli 80 anni di Leo Gullotta, che festeggia la carriera ma anche le sue origini catanesi e ci racconta il legame con Catania nel servizio di Emanuela Corsi. Ben trovata Catania! Attore, doppiatore, comico e imitatore, Leo Gullotta spegne le 80 candeline. 80 anni di libertà, sottolinea il maestro, come la nostra meravigliosa Costituzione. Sì, ho festeggiato i miei 80 anni. È bello poterlo dire, li ho festeggiati nel modo più semplice ma più autentici. 80 è il segnale che ho vissuto nel mio paese, 80 anni di libertà. Una straordinaria carriera lunga 65 anni, cominciata per caso nella sua Catania. Mi sento una persona fortunata, partito da Futtino a Catania, quartiere mio di nascita, amato a tutt'oggi, amato, ricordato, perché chi nasce
e in un quartiere popolare la vita, no, gli si presenta prima. Ho cercato di essere, come mi ha insegnato il mio grande amico, commediografo, ma meraviglioso giornalista come Pippo Fava, mi ha insegnato a battersi per la libertà, per i diritti, per le cose giuste, per il cancro che abbiamo e non soltanto nella nostra terra, la mafia. Attore comico e drammatico, apprezzato da pubblica e critica, è stato diretto da Ricky Tognazzi, Carlo Vanzina, Nanni Loi, Giuseppe Tornatore. Che dici? Ma analfabeta, sogno. Pure tu? Sì. È stato premiato con il Nastro d'Argento e il David di Donatello. Per 20 anni nella compagnia del bagaglino con i suoi personaggi è stato uno dei protagonisti assoluti del piccolo schermo. Io sono, vuoi imparare a mia come si fa la fiction? E allora, tanti auguri Leo. Viva la vita, buona vita! Adesso una breve pausa e poi tutti gli impegni delle squadre di calcio siciliane, quindi parleremo di calcio, di sport. A tra poco. Eccoci al calcio, il Palermo oggi pomeriggio alle 15 torna in campo dopo la mini sosta invernale. I rosanero in trasferta saranno a Mantova. Inzaghi dice: mi aspetto una prova importante. Marco Gullà. Alle 15 di oggi inizia il 2026 del Palermo, ultima giornata del girone d'andata. I rosanero giocheranno sul campo del Mantova. Obiettivo 3 punti per accorciare nei confronti del Monza, che ha perso a Chiavari, e tenere il passo di Venezia e Frosinone, vincenti ieri. Mi piacerebbe vedere quello che ho visto nelle ultime 6 partite. Secondo me l'area è cambiata, si è creato uno zoccolo duro, si è creato un bel gruppo, veramente, per cui quello che spero di rivedere è di finire il girone d'andata con una bella partita, una vittoria. Sarebbe molto importante chiudere il girone d'andata con i 3 punti, perché chiuderemo veramente, secondo me, un bel girone d'andata. Torna Beresischi, giocherà in difesa assieme a Banni e Ceccaroni, nessun cambio in avanti. Poi Giampaolo avrà ancora il supporto di Palumbo e Leduaron. A centrocampo conferma per Ranocchia e Segre. Mi piacerebbe vedere anche in trasferta quello che in questo momento stiamo vedendo in casa, nel cercare di dominare le partite, nel cercare di soffrire il meno possibile, anche se in Serie B è complicato. Per cui tutto questo in questo momento, guardare la classifica, pensare ai playoff, in questo momento dobbiamo pensare a migliorarci, pensare che quando siamo al completo io ho l'imbarazzo della scelta. Un banco di prova fondamentale per il Palermo, che cerca punti per dare uno scossone al suo percorso e iniziare a pensare in grande. Il Mantova è penultimo e nelle ultime 5 gare ha conquistato un solo punto. Occasione ghiotta per i siciliani. E in Serie C turno casalingo per il Catania, che alle 14.30 riceve la Cavese, la prima di 18 finali. Mister Toscano chiede concentrazione e cattiveria. Appuntamento, ve lo ricordo, con diretta stadio a partire dalle 14. Tonino De Mano. Noi quella cattiveria di ammazzare o di portare la partita sui nostri binari ancora ci manca e la dobbiamo avere. Mister Toscano indica la strada, chiede cattiveria e mestiere per battere la Cavese in una delle 18 finali che separano il Catania dalla fine del campionato, ovvero della stagione regolare. Di corsa verso l'obiettivo promozione, che al momento è lontano 2 punti, la testa della classifica, dove adesso c'è il Benevento. La prima delle 18 finali è al Massimino, dove finora la squadra di Toscano è stata impeccabile. Avversario la Cavese, squadra ostica e di categoria, quanto basta per non distrarsi. La squalifica di Celli porta Toscano a cambiare in difesa. Allegretto è pronto insieme a Pieraccini per completare il terzetto arretrato insieme a Di Gennaro. Probabile conferma della coppia Quaini di Tacchio a centrocampo, mentre davanti con Gimenez alle spalle di Forte torna Lunetta. Tra i 23 convocati figurano Caturano e Bruzzaniti. Indisponibili Aloi, Ierardi e il lungodegente Cicerelli. Catania Cavese sarà seguita da Telecolor con diretta stadio. Collegamenti dal Massimino a partire dalle 14. Commenti da studio e alla fine le parole in anteprima del tecnico e dei protagonisti dell'incontro. E il Trapani è stato sconfitto 2-1 dal Latina in trasferta, mentre il Siracusa sarà oggi in campo a Monopoli. Sergio Colosi.
La reazione sul campo non c'è stata, almeno nel risultato. Trapani sconfitto nella trasferta di Latina, KO interralaziale preceduto dalla nuova penalizzazione, con i Granata scesi in zona play-out, non lontani dall'ultima posizione. Nerazzurri in vantaggio al minuto 20 con la deviazione aerea di Giacomo Parigi sul piazzato di Riccardi. Alla mezz'ora pareggio del Trapani con il difensore Salines, ma al 34esimo Latina ancora avanti con Parigi su rigore per il definitivo 2-1. Squadra di Aronica sfortunata con la traversa colpita da Kirwan e imprecisa con il rigore di Fischnaller parato da Basti. In classifica terzultimo posto e situazione da bollino rosso. Non meno preoccupanti le vicende extracampo. Antonini contestato con una scritta che lo invita a lasciare il Trapani. Il presidente risponde ai tifosi che presto vedranno la Serie E del calcio. Siracusa in campo a Monopoli con fame, voglia e cattiveria agonistica come richiesto da Turati. La futura penalizzazione ridurrà gli attuali 21 punti. Sul campo servono altri straordinari dopo 4 risultati utili consecutivi. Contro un Monopoli da playoff convocati 20 azzurri. Formazione d'emergenza. Ad un mercato di sole cessioni si sono aggiunte 3 assenze pesanti: Pacciardi, Zanini e Parigini. Per quanto riguarda il basket, dopo la brutta figura in Bulgaria per la Trapani Shark, arriva l'ultima, questa volta in casa. Il match di ieri sera contro Trento è durato solo 5 minuti e 49 secondi e si è concluso 25-11 in favore degli ospiti. Il club Granata, nuovamente penalizzato, finito al 12° posto, ancora una volta ha offerto uno spettacolo imbarazzante. È l'ultima notizia, grazie per averci seguito, vi auguro una buona domenica.